così difficile. È stata la stessa resistenza a venirmi in aiuto. Perché mi è venuta in mente una poesia di un poeta che era stato anche partigiano, aveva combattuto in Valdossola. Lui era fiorentino, si chiamava Franco Fortini. In realtà il suo vero nome era Franco Lattes, ma aveva preso il cognome della madre dopo l'entrata in vigore delle leggi razziali. E questa poesia lui la scriveva a 27 anni, nel 44, mentre è ancora combattente. Io trovo che sia un pezzo straordinario, perché come pochi altri riesce a tenere insieme questa idea che questo partigiano che sapeva che il giorno dopo forse sarebbe morto, perché era nel pieno dei combattimenti, in realtà ha il bisogno di pensare all'amore, all'eros. E trovo che lui abbia tenuto insieme queste cose in una maniera dolcissima, direi di un dolcissimo maschilismo, forse si potrebbe dire così. Così vi faccio sentire di Franco Fortini, La buona voglia, 1944. Voglia mi prende di una buona ragazza, docile, che non faccia tante storie, di bianche cosce e di poppe tranquille. Quando soffia la stufa e nel camino fa lume rosso il fuoco e fuori è sera, sulla neve dei boschi e dei paesi e piano piano filano i torrenti, io guarderei le braccia tonde e i gomiti, svincolando le sottovesti e, oh bella, con qualche riso la treccia che cade. Di me contenta, io contento di lei. Mi direbbe con una voce saggia, stai un po' buono. E anche vorrei che parlasse senese o perugino. Molte cose mi dimenticherei se avessi con me quella buona ragazza spogliata, con le braccia lisce sul cuscino, un poco addormentata e un poco sveglia. La sera del 20 marzo 1848 partivano da Firenze, sfilavano per Firenze i primi battaglioni dei volontari fiorentini e napoletani che stavano per partire per una guerra che abbiamo conosciuto nei libri di scuola come la prima guerra di indipendenza. In realtà si trattava di gente giovane per lo più. Alcuni battaglioni si chiamavano letteralmente battaglioni universitari. Era gente che viveva in piccoli stati regionali e che aveva un sogno, quello di scacciare gli austriaci dall'Italia e magari di farne un paese solo e libero. Questi giovani, partendo da Firenze, si dirigeranno verso nord, cercando di intercettare le truppe di Radeschi. Ci metteranno un mese per arrivare dalle parti di Mantova e un altro mese staranno nei dintorni di Mantova aspettando il momento della battaglia. Il contatto fra i 7.000 tosco-napoletani, diciamo, erano un po' di qua, un po' di là, e i 21.000 austriaci, fra l'altro avevano anche molti più cannoni, quindi le forze erano completamente impari, avviene in maggio, nelle campagne di Curtatone e Montanara.
Contro ogni previsione, gli italiani tengono testa con grande vigore agli austriaci. La battaglia durerà un giorno e mezzo e gli italiani verranno massacrati, ovviamente, ma riusciranno ad infliggere anche notevoli perdite agli austriaci, al punto che tre giorni dopo, nella battaglia di Goito, gli austriaci perderanno contro i piemontesi, probabilmente anche grazie al sacrificio dei nostri eroi. Ma siamo andati un po' troppo avanti, torniamo a quel 20 marzo del 1848. Assiste alla sfilata del battaglione, dei patrioti, un poeta minore che oggi si direbbe di serie B, tale Carlo Alberto Bosi, mi raccomando, una S sola. Bosi si commuove a vedere questi ragazzi che vanno a morire e scrive una poesia che poi musicherà su un motivo popolare. E nello scrivere si immagina uno di questi ragazzi la notte precedente la partenza, e se lo immagina che passa la notte con la sua compagna che aspetta un bambino. Ma all'alba lui dolorosamente dovrà partire, perché non se la sente di lasciare soli i compagni. Lasciarli soli sarebbe vile. È sempre un grande piacere quando ho la fortuna di suonare questa canzone in pubblico, fare una dedica. Dedico questa canzone a chi sputa sulla bandiera, a chi grida chi non salti italiano è, a chi non sa neppure chi deve ringraziare e di cosa. Addio mia bella, addio che l'armata se ne va, e se non partissi anch'io sarebbe una viltà, e se non partissi anch'io sarebbe una, la spada e le pistole, lo schioppolo con me, e dallo spuntar del sole io partirò da te, e dallo spuntar del sole io partirò. Il sacco è preparato e sull'omero mio sta. Sono uomo e son soldato, viva la libertà. Sono uomo e son soldato, viva la libertà. Ma non ti lascio sola, ti lascio un figlio ancora. Sarà quei che ti consola, il figlio dell'amore. Sarà quei che ti consola, il figlio dell'amore.
addio, che l'armata se ne va. E se non partissi anch'io, sarebbe una viltà. E se non partissi anch'io, sarebbe una. La spada e le pistole, lo schioppo l'ho con me, e dallo spuntar del sole io partirò da te. E dallo spuntar del sole io partirò da te.